Ha ragione il vento, quando si accontenta di sfiorare le foglie o di avvicinarsi appena al palato delle strade. In fondo basta accennarsi uno sguardo per sollevare l'anima in alto e far entrare nel corpo un mattino eterno di sole. Pensa che io attraverso te ho fatto uscire dalle ciglia tutte le paure di una vita e dovessi dirti cosa sei, ti chiamerei luce o meglio ancora respiro di un'alba oltre le colline.